bella muli oggi siamo a cascatelle ora sta aspettando questi due ritardati che prendono l'acqua poi andremo a cascatelle e boh poi vedremo cosa fare muli stirami in mezzo al aia mi raccomando un po di distanza che c'è il covid pedala molla i freni mezzo era un po corto no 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 Grazie a tutti No lo sai bene Vai, pugniti rispetto L'ho messo da col pedale Cazzo il pedale Come fanno i pistoncini? Poi quello che vedrà Dai, vola sti freni Dai! Dai, vola sti freni Ah, è piccolo Ma è fattibile forse l'arbole io? Sì Ma l'hai già fatto Ma per dove cazzo vai vecchio? Vai! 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 Ah okio! La sponda nuova Bela muli, ora siamo a pivo, l'avemmo appena fatto Boga, adesso la gasiamo qua L'hanno pulito, scherzavo Pugnito rispetto Aspetta, vai Pugnito rispetto Pugnito rispetto Pugnito rispetto Pugnito rispetto Pugnito rispetto Pugnito rispetto